Il fattore, avevo due figli, Pezzarelli si chiamava, vecchio fattore, quello che mi ha segnato la musica, l'opera, leggere parole, mi ha segnato tutto, fa niente. Avevo due figlie, una bellissima, quell'altra un po' meno, una bellissima, quella bellissima era proprio veramente bella, che si vede anche nel filmato che hai fatto vedere, e lì c'erano due ragazze, e quelle lì erano le figlie del fattore che c'era una volta, quella più bella, quella lì, quella lì era quella che era innamorata del tedesco, e sì, c'è stato un po' di cancami.